Springsteen lo conobbi in questo modo e con questo disco. Benvenuti in questa storia di musica che mai come in questa occasione è giusto sia chiamata in questa maniera, perché parleremo del nuovo album di Springsteen, di Bruce Springsteen, che sarà pubblicato il 14 di giugno. Dicevo, l'ho conosciuto in questo modo un bel po' di anni fa, quando le puntine un po' malandate delle radio private accoglievano i dischi che cercavo un po' nel mondo. E questa è la prima copia che ho avuto di Born to Run, una copia peraltro usata, un'americana commentata in maniera decisamente inappropriata dal suo primo possessore, che mi bocciava canzoni come Thunder Road, ad esempio, o Backstreets. Ma questa è la storia del passato, un passato che torna presente con un disco di Springsteen che continua a correre in maniera molto malinconica, lungo le strade di un'America che lui ha amato in maniera forte, ha raccontato nei suoi dischi, è un'America che forse oggi non c'è più, ma che è riuscito a ritrarre in 13 quadretti straordinariamente espressivi, con una musicalità che probabilmente lascerà perplessi alcuni dei suoi vecchi fan. Come ha detto, ha esclamato uno dei giornalisti presenti all'ascolto in anteprima di questo disco, che proprio a metà dell'ascolto del disco un importante giornalista di un altrettanto importante testata nazionale disse: preparate i sali per i fan. Premesso che poi al signor GC, giusto per non fare il nome completo, il disco è piaciuto molto e addirittura desidero riascoltarne i primi due pezzi dopo l'ascolto completo del disco. Si tratta di un album particolare in cui l'espressività dell'artista si colora di toni forti, immaginifici, molto cinematografici ed estremamente orchestrati. Non a caso l'incontro, come sottolineava l'articolista del Messaggero di Roma, è stato tenuto nello scenario probabilmente più adatto e più adeguato, trattandosi di quello studio di registrazione che volle Ennio Morricone una cinquantina d'anni fa. E Ennio Morricone è evocato molto tra le tracce di questo disco, soprattutto nelle parti orchestrali che riempiono nei crescendo che caratterizzano lo sviluppo di questo disco le canzoni e i racconti di Springsteen. L'album si apre è un disco da viaggio, una serie di road song, se non un road movie addirittura, e si apre nel modo più adeguato per un disco da viaggio. Si apre con l'autostop, il primo brano si chiama proprio Hitchhiking ed è il racconto di una persona, di un uomo che si sente come una pietra che rotola. È il I am a rolling stone, just rolling on, sono una pietra che rotola e domani non sarò più qui. E iniziare un disco con un verso di una canzone di Muddy Waters è sicuramente un fatto programmatico. Muddy Waters è uno dei padri del blues tradizionale, e se il disco non è blues in senso musicale, lo è sicuramente in senso letterario, e i temi che il disco racconta sono quelli cari a quell'America bianca e all'America nera, quella che ha caratterizzato il periodo che ha caratterizzato, parliamoci in maniera chiara e definita, il Novecento, dal primo dopoguerra in poi, in una sorta di contraddizioni razziali ed interrazziali, e Springsteen se ne fa interprete in maniera straordinaria. E a proposito di questa vocazione blues, che è soltanto letteraria ma si legge e si sente in vari momenti del disco, basterebbe citare
due introduzioni di due brani che cominciano con la frase tipica dei blues: I am wake up in the morning, mi sono svegliato stamattina e ho trovato una serie di guai. E alla seconda tappa incontriamo il vagabondo, The Wayfarer, personaggio nel quale probabilmente Springsteen si immedesima lungo il viaggio che lo porterà attraverso le regioni e le stagioni di quell'America che sta raccontando. E il viandante è uno che scivola di città in città quando tutti dormono e suonano le campane di mezzanotte. È un altro perdente di questo lungo racconto. Alla terza traccia siamo sul treno di Tucson, e questo è un brano che tutti quanti, sicuramente gli appassionati, avranno visto, poiché esiste, è stato pubblicato il video su YouTube. È una canzone da viaggio, vissuta sul filo della speranza, una speranza che si nutre di un impianto musicale molto ricco, e gli archi, che sono un po' la caratteristica di tutti quanti i brani dell'album, la fanno da padrone anche in questo caso, e si affacciano tra le note timidamente dei brevi interventi di corde e di tasti. Sono molti i musicisti che hanno collaborato alla stesura di questo disco, alcuni vecchi suoi collaboratori della E Street Band ed altri presenti per l'occasione. E a proposito di tutti quelli che avranno, magari prima di ascoltare il disco, dei rimpianti per la E Street Band, va detto che in questo caso non c'è da avere rimpianti, poiché la struttura di questo disco sarebbe stata sicuramente inadeguata per l'impatto sonoro che la Street Band ha sempre dato ai dischi di Springsteen. Questo è un disco meditativo che aveva bisogno di una strutturazione musicale completamente diversa. La quarta traccia è quella che dà il titolo all'album, si chiama Western Stars, ed è una steel guitar, quella che i vecchi, gli anziani, chiamano chitarra hawaiana, ad introdurre una ballad che ricorda molto Tequila Sunrise degli Eagles. Diversi critici hanno sottolineato come questo disco di Springsteen ricordi molto, il pop californiano, io direi più magari il country rock californiano. E il tappeto d'archi di questa che regge questa canzone sembra evocare in suono le nuvole che campeggiano sulla copertina del disco, quasi a contrastare il blu del cielo. E il titolo dell'album, dicevo, e questa è la prima volta in cui Springsteen racconta di essersi svegliato alla mattina. I woke up in the morning, la citazione delle introduzioni ai brani di blues di cui parlavo prima, semplicemente contento stavolta di avere i miei stivali. È un po' il trionfo dell'America dei cowboy, del John Wayne citato nel testo e delle stelle dell'Ovest che continuano a splendere. Alla quinta traccia ci prendiamo una pausa al caffè di Sleepy Joe, in cui la fatica della settimana scivola via e si incontrano ovviamente camionisti e motociclisti. E qui siamo ad evocare tutta una letteratura ed una cinematografia on the road tipica del sogno americano. Qui siamo musicalmente dalle parti del Tex-Mex, la musica a cavallo del Texas e la California, quella cara al Ray Cooder di Chicken Screen Music, e si avverte la presenza di una fisarmonica che ricorda il modo di suonare del leggendario Flaco Jimenez. Il viaggio prosegue e qui siamo ad una nota di tristezza. I due personaggi della canzone che segue, Drive Fast, sono uno stuntman ormai acciaccato ed un'attrice di serie B, una storia d'amore un po' grigia, un po' melenza, e alla fine il testo racconta della nostalgia di questo stuntman per il suo lavoro
guida veloce, cadi duro, tienimi nel tuo cuore, non preoccuparti delle cicatrici, cicatrici che sono nel corpo e sono anche nell'anima di quest'uomo, di questo personaggio che ha cercato la gloria ma ha trovato alla fine la tristezza di una fine non particolarmente esaltante. È una cavalcata tra i fantasmi di una mente che cerca se stessa, anche quella del personaggio che popola Chasing Wild Horses alla settima traccia. Chasing Wild Horses, quest'uomo è quasi un domatore alle prese con dei cavalli selvaggi come quello che campeggia sulla copertina del disco. Anche qui ci troviamo di fronte ad una ballad che cresce nella sua struttura, caratterizzata dalla presenza della steel guitar e degli archi. E il personaggio di questa canzone potrebbe essere il protagonista della successiva canzone Sundown, che è un'altra road song, un'altra canzone di strada, un medio tempo scandito su curve melodiche a tratti molto struggente. Sono a 2500 miglia da dove vorrei essere e mi sembra siano passati 100 anni dall'ultima volta che siamo stati vicini. Vorrei che tu fossi qui con me al tramonto, e questo è il primo tramonto che incontriamo prima di quello che chiuderà il viaggio crepuscolare intrapreso dal wayfarer, dal viandante, dal vagabondo, la seconda canzone in cui mi sembra si sia immedesimato Springsteen. Somewhere North of Nashville è il brano più essenziale del disco, una folk song interpretata con un tocco di voce nasale che sembra essere un omaggio ai maestri, ai grandi padri della canzone popolare americana. Ora il cuore è malato e la notte è immobile e tutto quello che ho è questa melodia. Questa melodia è del tempo di uccidere, anzi il tempo da uccidere, qui da qualche parte a nord di Nashville. E siamo alla canzone che a me è piaciuta di più. Si chiama Stones e anche questa si apre con il verso I woke up this morning with stones in my mouth. Mi sono svegliato stamattina con delle pietre nella mia bocca. Potrebbe essere l'introduzione, il verso iniziale di un blues tradizionale dalle parti di Lead Belly, di Big Bill Bronzy, Brownie McGee, e invece apre e chiude questa ballata scandita in cui l'orchestra crea degli intermezzi alle tappe narrative, sottolineando l'amarezza del testo che si avvolge su se stesso. E questa è la chiave di questa canzone, in questo finale che si trasforma in una sorta di mantra ipnotico che sembra non voler mai finire, fin quando interverranno dei suoni particolari come un violino ed una twanging guitar, quella cara appunto in America a Duan Eddy e in Italia a Ennio Morricone per le sue colonne sonore dei film western, una twanging guitar che sembra voler abbracciare il protagonista della storia e condividere con lui la tristezza e l'amarezza di essere stato avvelenato dalle bugie della sua donna. L'undicesima e la dodicesima traccia sono due brani, sono due canzoni che tutti hanno già ascoltato poiché sono presenti su YouTube e sono state trasmesse anche in radio. Si tratta di There Goes My Miracle, una canzone che lascia ancora una volta in dubbio tra la gioia, la tristezza, la nostalgia, la malinconia. L'alba, il tramonto, le strade si tingono di cieli dorati ed io sto cercando il mio amore. Ecco il mio miracolo che si allontana. Hello Sunshine è il pezzo che sicuramente conoscerete tutti. Evoca in maniera evidente due classici della canzone folk rock americana, Everybody's Talking at Me di Harry Nilsson, che fu inserita anche nella colonna sonora del film Midnight Cowboy, un uomo da marciapiede, e Gentle on My Mind di Glen Campbell, un altro maestro del country rock. E si tratta di una canzone molto morbida, molto avvolgente, che ci accompagna verso
la tappa finale. La tappa finale che non poteva che essere estremamente triste e malinconica. Se qualcuno di voi ricorda una scena di Zabriskie Point, capolavoro di Antonioni, una scena notturna in cui i protagonisti si abbandonano al ricordo in un bosco di notte e partono le note di una canzone di Patti Page, una canzone di tradimento d'amore che si chiama Tennessee Waltz. E Moonlight Hotel, il titolo di questo brano, è una Tennessee Waltz del terzo millennio, una Tennessee Waltz del post-Trump, se vogliamo metterla sull'attualità. E la disillusione, la canzone della disillusione, l'emozione, la sensazione della disillusione, quella da annegare in un bicchiere di Jack, il cognome lo lascia intendere, ovviamente è Daniels, bicchiere di Jack Daniels tirato fuori da una busta di carta, in omaggio a quella ipocrisia proibizionista americana, estremamente formale e probabilmente l'ultima eredità di quell'America che non c'è più e che Springsteen ha raccontato in questo disco. Love and Peace.